Sì, va bene, va bene, perfino ci vediamo in America, noi domenica non vedremo s'anni s'assorto, dieci anni dal nostro paese. Sì, va bene, la mischiatura è finita per noi, ci vediamo forte la nostra, noi ci faremo Sì, va bene, va bene, è finita tra nostra st pastrita è la nostra città! Per la nostra città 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 Per la nostra città